Ciao a tutti, io sono Drain E io sono Sorrow Oggi abbiamo preso una decisione estremamente importante E abbiamo deciso di correre Ancora e ancora Che l'ultima volta è andata così bene, perché non rifarlo, scusa eh? Abbiamo fatto così tanti soldi Solo che... è ironia eh Solo che a differenza dell'ultima volta abbiamo deciso di fare corse non italiane Sì capito, senza maggiolino, senza... Ok basta In realtà no, abbiamo trovato il menu di GTA che ci diceva che ci sono tipo il per 3 degli RP Bisogna si ha fatto ragazzi giocate questa modalità qui e noi ok? Ci stava tipo il per 3 degli RP e dei dollari E allora abbiamo detto vabbè tanto noi stiamo ancora raccimolando soldi Anche se è tanto che non ci facciamo vedere in free mode Però come potete notare dall'occhio pesto del mio personaggio Mi menano tutti i giorni perché sono ancora troppo povero per bombardarli con i jet da turbo bimbo Io ho scelto la macchina di un colore particolarissimo Cioè? Rosa? Come hai fatto a saperlo? Eh perché hai detto particolarissimo e non hai detto... Poteva anche essere arancione Ok? Hai detto sì no ma lo so quali sono i tuoi colori particolari Cioè... ok Ci stanno le reti ai finestrini per quale ragione? Eh... sono le reti di sicurezza Ah i famosi i reti di sicurezza Partenza veloce Non so come l'ho fatta Come hai fatto scusa? Cioè non puoi sostegare che se la partenza la fai bene hai vinto praticamente Mo che l'hai detto è infatti bastardo Levati Ma questa come funziona? È tipo una di quelle che ti fanno cambiare... come si dice? No È una corsa per uomini Che cosa cazzo vuol dire? No la macchina è sempre la stessa Zitto! Zitto che sono secondo! Zitto! Zitto! Firenzio! Sono così... Primo! Ti prendo la scia bastardo Non mi dovete toccare! Non mi dovete toccare! Sono tutti pazzi! No infatti io li... cioè io me li sento... guarda lì! Sembra sai in quei film dove ci stanno gli inseguimenti? Cioè tutti! Quando... Eh non mi devi toccare! No! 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 Hai fatto un cappottone tremendo! Che cacchio! Mi dispiace! Che vuole questo? Io ti ammazzo! Che è successo? Mi è spinto da dietro Qui c'è uno che vola Tremendo C'era uno che praticamente si è fatto un rettilineo volando Ehi ragazzi questa non è una macchina Ma io mi sono ripreso da un testa coda Ma tu non l'hai visto era... Sì che l'ho visto! Ero esattamente tu di te E poi è successa la stessa cosa a me Ah che posizione sei? Ti sto tipo a destra Il gioco mi ha chiamato truffatore Non è vero! Cioè è vero ma parzialmente È vero ma non troppo E sta curva stretta? No! No! Coso! Reciproco! C'è sto tipo che mi vuole spingere Che non l'ha capito Io guardo gli altri piloti E c'è tipo uno sguardo di mutua intesa Cioè io gli dico Tu non mi rompi il cazzo Io non rompo il cazzo a te Ok? Ok! Tu sei conscio che sei drain Guardi nello sportellino accanto E c'è Vin Diesel che ti fa Ehi! Ti spacco il culo T'ho detto Oh! In mezzo! Non mi do... Quanto rischi! Quanto film! No! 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 E che palle! Vabbè senti Io ne approfitto E mi avvicino Io vi odio Voi mi hanno spinto di sotto Voi da piccoli venivate picchiati E siete dei frustrati del cazzo Se ti può consolare prima Mi sono venuti addosso in tre E mi hanno lanciato di sotto Non mi consolano le tue disgrazie Eeeh! Sto volando di nuovo E la musichetta dell'uomo puma L'abbiamo già messa una volta Eh! Mi dispiace sì Se vuoi la canticchio Tan! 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 No no ma Ma cosa che Tu lo sai io Che cosa ci metto in post produzione Al primo momento topico che arriva Che tra parentesi in realtà è già arrivato Qualsiasi cosa C'è tutta la soundtrack Di initial D Ma tutta deja vu Gas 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 Sì Running in the gas initial vu Di chat D Che cazzo è Il nome di un cocktail Hai provato sì Hai provato a fondere tutti i titoli delle canzoni Questo si è fermato Ciao bello Ciao Non credo si sia fermato volontario VOLO Cioè no com'è Martin Garrix 103 Che sei? Mary Poppins 180 No 130 Io piano piano sto riguodagnando terreno No no ma guarda L'importante è Tra il re vantaggio Da quelli che si sono fermati E sono andati a sbattere Ma lo sai qual è il fatto Che seguiti con giusta prudenza e pazienza Prima o poi qualcuno farà uno sbaglio E dare una trambata Non so neanche cosa signif- No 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 Tirata Ma che per caso Quello eri tu Mi dispiace Non eri tu No no Dico quello che ti ha colpito Ho visto uno che sbandava E ho detto che orlavi Suppongo che quello fossi stato tu Maledetto Disgraziato con la macchina No Conta quello pericoloso E quello con la macchina blu Sì lo Infatti È un assassino Me lo sono visto vicino Lui nel tempo libero Ammazza le bamboli E che ci vuoi fare con quello Stai lontano È tipo sinde di Toy Story Ah Un amico sociofatico Non mi devi stare vicino eh Dai tu prendi la strada a destra E poi a sinistra Mi faccio gli affari miei Mentre guidone Suono mi spinga Di sotto come avete fatto prima Vi prego Io non so come ti sta andando Guarda come lo supero No Ma la scia Quando parte Magari te cappotti Tec Te sei fatto Ok Hai fatto una brutta mossa No ho fatto Sono partito brutto sulla rampa Senti Allora No Guarda che mi dico a fare No no Io non voglio dire No Allora Senti Non ci facciamo casini Se devi passare Me lo dici E mi scanzo Questo tizio È una minaccia passiva Porca miseria Guardalo Guardalo È un uomo malato Questo Hot Wheels Quando gioca Ti tira le cose in real Quando Che cosa No Ma che fai Non lo so Ma sei un pazzo Ho preso una rampa Una rampa che non esiste Io Non voglio stare Io guardo la minimappa Ogni tanto E quando vedo che c'è qualcuno Dietro di me Molto vicino Ti spaventi Sì Perché c'è il fanno Santa Ho fatto un volo Avrei meno paura Se si potesse usare le pistole Perché questi ti si avvicinano Ti toccherò un pochino Alla punta della macchina Tipo come hanno Mi hanno fatto adesso Che t'hanno fatto? In due mi hanno preso E mi hanno capottato Vedi mettendo sempre La mia visuale La gente si evita Di soffrire il doppio Cioè tu mi Ti giuro No Hai rotto le palle Tipo in blu Puffo Uomo Guarda Guarda che taglio Primo di nuovo Arrivederci È stato un piacere Ho fiducia in te Ce la puoi fare? Mi hanno dato una spintarella Per farti andare primo Ancora di più Sì no In realtà era tipo una minaccia passiva Non mi piace Non mi piace Vedo che siete in tre Guarda È ansiogena sta cosa Torniamo a spacciare auto Per quel Rumeno di Simenon Cioè va bene Sì doppia Vedi consiglio Quando stai sul rampone Prendo quella in centro E quella a destra Vabbè quello certo Sì se tagli in diagonale Vai più Vai più veloce C'è uno che ha fatto Un volo fuori dall'universo Credo È cascato No no Ha preso la rampa E uno l'ha spinto poco prima Se è andato tipo Ha cambiato zona Non è più a San Andreas È tipo boh Allo santo Scacchio Ha cambiato con te Ha preso Ragazzi Veniva di Nohaio Anzi no meglio Veniva di West Virginia Ah la mamma Che c'è secca Tantinosa Ah cappottone Questo Questo si è distrutto Ho sentito un suono Molto brutto Vabbè è quello che succede Quando provi a toccare La macchina di train No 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 Che c'è C'è quello blu No È vicino a te A fare i tuoi No Sono nella zona sicura Dove sei primo E sei tranquillo Ma Se tu sei ultimo Ti scoppia la macchina No Quello è quando ce ne sono troppi Che vuol dire Quando ci sono più di 20 persone Tipo La modalità non è a giro o a tempo Ma è a chi resta in vita Madonna che ansia È l'ultimo scoppio C'è un tipo alla mia destra E io non desidero avere alcun contatto fisico Con lei Se ne vada Pace Vai avanti Voi al primo Vai primo Tutto a posto Fai tipo gli indiani con gli americani Noi qui non vogliamo guerra Noi volere pace Noi volere pace Noi essere costretti nelle riserve Questa è una brutta cattività Noi estinti Grazie Red Dead Redemption 2 Per insegnarmi sulla storia Sì sì grazie Red Dead Redemption 2 No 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 Questo tipo alla mia destra Mi sta mettendo un'ansia passiva Allora Cambio di piani Cioè? Per me non è più una corsa E cos'è? Adesso è una Salva Drain Che vuol dire? No perché uno mi ha spinto Ho fatto un volo così clamoroso Che ho schippato il checkpoint E sono andato avanti E il gioco mi ha fatto tipo Ehi direzione sbagliata E vabbè scusa E puoi recuperare A che punto stai? No sono l'ultimo degli ultimi Fra gli ultimi negli ultimi Quindi ho deciso che adesso Aspetterò qui E il primo che ti dà fastidio Mi ci lancio contro Sì ti prego fallo No No tipo con la libera Fiameggiante Non mi toccherai Ti aspetto alla zona Quella dove mi ha fatto un volo clamoroso Guarda questo Questo figlio di sultana Aspetta che No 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 Tu che colore c'hai la macchina Così evito di andarti contro È nera È l'unica senza livrea Ok Triste Io adesso faccio il violento Ok Ecco È così che ci si sente Stronzo Arrivo Muori L'hai preso Sì Ma c'è questo che fa Ma che cazzo è quello? E vedi sto pazzo Dentro alla macchina rosa Credo che sia Un pochino illegale Ma è bellissimo È un po' illegale Adesso mi ripreparo Ma ce l'ho ancora dietro Aspetta no Sì sì te lo levo Te lo levo Aspetta Ma è sempre lui? Sì sì No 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 È arrabbiato È arrabbiato E scusa non c'entro Arrivo io Adesso ti inchiodo al muro Schifoso Questo sai che c'è Ha letto Drain the sorrow E sorrow the drain E ha detto Questi stanno insieme Ha bloccato Ha messo il turbo Oddio non mi pare vero Cioè io posso Io rischio di vincere questa gara Adesso che l'ho detto Guarda eh Adesso che l'ho detto Arriva qualcuno Arriva un turbo bimbo Con il jet Con il jet A caso No ma io rischio Veramente di vincere Cioè Quanti siamo? Quanti soldi mi daranno? Ti arrivano dietro Sì li vedo Attento Li vedo Li sento No no Prendo in obbliguo Prendo in obbliguo Ah tipo Gli hai tagliato la scia Sì Allora la gente Può prenderti la scia Ah ero l'unico bambino A non capire Che era l'aria Che veniva Fesa Fesa Io ti feso L'aria Passato Passato di fendere Feso Fendetti Fessi Fessi Ok Mi sono preparato No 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 Io ho ancora I miei che hai accanto Ho ancora questo Io non taglierò niente No Sei C'è un girone infernale Soltanto per quelli come te Ci provo Solo per quelli Ma tu stai ancora aspettando Mi sono cappottato Contro un tipo C'è una sorta di karma Mi stai Dai Ma è l'ultimo giro Eh già No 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 Io credo in te ragazzo No no Vuoi farci Che sono Naruto Dai Naruto Ok Se apro Se apro le portiere Faccio la Naruto run E vado più veloce Più veloce Taglio largo Taglio largo Dai Che palle Allora se c'è davanti è bene Perché se piotti Tu vengi o bazooka Sparo e faccio tipo Una super capriolina No Dai Ce la puoi fare Non ce la posso fare Ma certo Abbi fiducia in te stesso Non ho fiducia in me stesso Sono vestito di bianco Oh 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 No Terzo Quanta Quanta mostri lato Ottimo Io sono Settimo Del quinto giro Ti vogliamo bene lo stesso Anche se sei un Dai Ti sei sacrificato per la causa Inizio a credere Che io Non debba guidare Guarda Guarda che carino Devi andare in bici Prendi quella macchina rosa Aspetta che magari faccio qualcosa La macchina rosa Di un po' speciale Che fai Che va fa Numero uno E sapete perché Perché sono Fico Com'è che vai a casa Invece di prendere l'autostrada E ora È il momento di godermi questo Sterrato No Non è uno sterrato Mai nella vita Stradato Quanti soldi Ci date Per questi dieci minuti Contando che è un per tre Io immagino tipo I 50.000 dollari 60.000 È la soglia minima Si va Bra Bravo Ha vinto il sociopatico blu No ha vinto lui No parola No No Questa è una sconfitta morale Minchia che schifo Ma dai Non è niente Non è niente Alla prossima.